a Caragnare. Siamo arrivati a un ospite speciale, è la nostra maestra Sara D'Amico, che farà un passo a due molto coinvolgente con Luca D'Ottavio. Il brano è Cade la pioggia dei Negramaro. Danzano per noi Sara e Luca. E l'altro è il maestro, Cade la pioggia e tutto lava, cancella le mie stesse ossa. Cade la pioggia e tutto casca e scivolo sull'acqua sporca. Sì, ma te che importa poi? Rinfrescati se vuoi questa mia stessa pioggia sporca. Dimmi a che serve addosso a me che non so difendere questa mia brutta pelle. Sporca, tanto sporca come sporca questa pioggia sporca. Sì, ma tu non difendermi adesso, tu non difendermi adesso, tu non difendermi, piuttosto torna a fango, sì, ma torna e dimmi. La nostra passione non muore ma cambia colore. Tu fammi sperare che piove, senti pure l'odore di questa mia pelle che bianca non vuole il colore, non vuole il colore. Lascia per la carta bianca per il tuo racconto, scrivi tu la fine, io sono pronto, non voglio stare sulla soglia della nostra vita, guardare che è finita, ci lasciamo in notte poco rabbia, gocce di pioggia calda sulla sabbia, amore, amore mio, questa passione, passata come fame ad un leone, un topo che ha divorato la sua preda, abbandonato le ossa e gli avvoltoi, tu non ricordi, ma eravamo noi, con la torcia di stermine e la pioggia, mentre tutti correvano a riparo, il nostro amore polvere da sparo, il cuore solo un battito di cuore, e tanto illumina senza rumore, e la mia pelle è carta bianca per il tuo racconto, ma scrivi tu la fine, io sono pronto. Faccio una breve presentazione perché se lo meritano. Luca D'Ottavio, ballerino professionista e coreografo televisivo per trasmissioni Rai, Mediaset, Antenne 3, Canale Italia, socio ufficiale italiano di Michael Jackson. Bravo! Dai Luca! Dai Luca! Sara D'Amico, ballerina professionista. Brava! Di recente in
al musical Cantafavole Show a Bologna e ballerine in TV nel corpo di ballo delle Show Ladies di Italia. Ha ha ha.